Argentina. La terra dell'immensità, dove la natura non conosce limiti. Questa è la terra dei contrasti impossibili. I ghiacciai eterni della Patagonia. Le vette andine che toccano il cielo. E le pianure infinite della Pampa. Un intero continente, ma in miniatura. Scopriremo metropoli che pulsano di tango e passione. Deserti di sale che confondono l'orizzonte. E cascate che brillano nella giungla subtropicale. Ma l'Argentina è anche un laboratorio di biodiversità. Balene che nuotano nella penisola Valdés, condor che planano sulle vette andine e puma che cacciano nella steppa senza timore. Benvenuti in questo viaggio attraverso le terre più remote e i paesaggi più grandiosi di questa nazione. Tra fuoco e ghiaccio, tra tradizione e modernità. Benvenuti nella terra dei gauchos. Benvenuti nella Repubblica Argentina. El Chaltén e Monte Fitzroy. Tra i venti implacabili della Patagonia, El Chaltén appare come un punto fermo nella vastità infinita della steppa. Ed esiste per un solo motivo: essere la porta d'ingresso al Monte Fitzroy, la montagna più fotografata dell'Argentina e forse del Sud America. Gli indigeni chiamavano questa vetta Chaltén, che significa montagna che fuma, perché la sua cima di 3.405 metri è quasi sempre avvolta da nuvole lenticolari e quindi che cambiano forma. Per gli alpinisti di tutto il mondo, il Fitzroy rappresenta una delle sfide più tecniche del pianeta. Pareti di granito lisce come specchi, che si innalzano per oltre 1.000 metri, senza una crepa dove riposare. Ma non serve essere scalatori estremi per innamorarsene. I sentieri che partono dal piccolo centro di El Chaltén, con appena 1.500 abitanti che vivono di turismo e passione per la montagna, portano attraverso vallate dove i condor disegnano cerchi nell'aria e i fiumi cantano melodie con il rumore del ghiaccio sciolto. Il villaggio stesso sembra sospeso tra realtà e leggenda, con le sue strade di terra battuta che d'inverno si svuotano quasi completamente, lasciando solo i più coraggiosi a custodire questo angolo di mondo estremo. La laguna dello Stress, raggiungibile con una camminata di 8 ore, vi regala il riflesso perfetto del Fitzroy nelle sue acque verdi, mentre l'alba dipinge la roccia di un rosa così intenso che i locali lo chiamano effetto Alpenglow. In questi momenti, tra silenzio e meraviglia, capirete perché questa montagna sia considerata sacra da chiunque la incontri.
Ushuaia. Il vento soffia così forte che sembra sussurrare qualcosa, mentre vi avvicinate alla città più australe del mondo. Certo, c'è chi contesta questo primato, citando Port Williams in Cile, ma con le sue poche centinaia di abitanti è più un avamposto che una vera città. Ushuaia resta indiscutibilmente la metropoli al confine del mondo. E si adagia tra le montagne innevate e il canale di Beagle, quel braccio di mare che separa l'Argentina dal Cile. Ma cosa rende questo posto così magnetico? Forse è il fatto che qui finisce tutto. Infatti finisce la Panamericana, che è la terraferma sudamericana, e persino le certezze geografiche che credevate di avere. Le case colorate si arrampicano sui pendii, come se volessero sfuggire al freddo che sale dal mare, mentre il porto brulica di pescatori che rientrano con i granchi giganti che abitano queste acque gelide. L'aria sa di sale e avventura, perché da qui partono le spedizioni verso l'Antartide, a soli 1000 chilometri di distanza. Ma nonostante ciò Ushuaia non è sempre stata una meta turistica. Fino al 1947 ospitava il penitenziario più temuto dell'Argentina, dove i detenuti costruivano strade tra foreste impenetrabili. Oggi, però, quelle stesse strade vi porteranno al Parco Nazionale Tierra del Fuego, dove la natura selvaggia della Patagonia si rivela in tutta la sua maestosità. E per finire, quando il sole tramonta dietro le montagne, tingendo tutto di rosa e oro, capirete perché questo angolo di mondo sia chiamato la fine del mondo. Terra del Fuoco. Immaginate un angolo di mondo dove il silenzio ha un suono proprio e perfino l'eco si perde nell'immensità. La Terra del Fuoco deve il suo nome ai fuochi che Magellano vide accendere dagli indigeni Selknam lungo le coste nel 1520. Quei fuochi oggi sono spenti per sempre, insieme alla cultura di chi li accendeva, ma l'isola continua a bruciare di una bellezza selvaggia che non conosce compromessi. Qui la pampa incontra la montagna, in un abbraccio brusco e inaspettato. Un momento camminate tra le praterie infinite, dove il vento fa ondeggiare l'erba come un mare dorato. Quello dopo vi trovate immersi in foreste di faggi antartici, che in autunno esplodono in rossi e gialli così intensi da sembrare irreali. I guanaci, che sono parenti selvatici dei lama, vi osservano curiosi prima di fuggire, con quella loro andatura elegante e un po' spavalda. La strada che attraversa l'isola è un viaggio nel viaggio.
Attraversa torbiere dove crescono muschi antichi di migliaia di anni, costeggia laghi dal colore turchese impossibile e si arrampica su passi montani, dove il silenzio è così profondo che sentite il vostro cuore battere. Ogni chilometro qui è una scoperta ed ogni curva una sorpresa che vi ricorda quanto sia grande e misteriosa la natura quando decide di dare spettacolo. Parco Nazionale Los Glaciares. Preparatevi a sentire il rumore del tempo che scorre. Nel Parco Nazionale Los Glaciares, patrimonio UNESCO dal 1981, si assiste ad uno spettacolo che va avanti da 20.000 anni. Il ghiaccio avanza, si ritira, crolla e poi rinasce in un ciclo eterno che fa sentire piccolissimi ma incredibilmente fortunati. Il protagonista assoluto è il Perito Moreno, un gigante di ghiaccio largo 5 km e alto 70 metri, che avanza di 2 metri al giorno. E se non ci credete, è davvero così. Questo ghiacciaio cresce invece di ritirarsi, sfidando il riscaldamento globale con la testardaggine di chi sa di essere speciale. Quando un blocco di ghiaccio si stacca e precipita nel lago argentino, il boato echeggia per chilometri, come un tuono primordiale. Ma questo parco non è solo il Perito Moreno. Qui se nascondono altri 356 ghiacciai che nascono dal campo de Hielo Sur, la terza riserva di acqua dolce del pianeta, dopo Antartide e Groenlandia. Il ghiaccio racconta storie di ere geologiche, attraverso sfumature di azzurro che vanno dal celeste pallido al blu profondo come la notte. E quando il sole lo colpisce, ogni cristallo diventa un prisma che sparge arcobaleni nell'aria gelida. E mentre osservate questo capolavoro della natura, realizzerete che state guardando l'acqua che bevevano i dinosauri, ora trasformata in arte pura. Bariloche. Cosa succede quando le Alpi europee decidono di trasferirsi in Sud America? Nasce Bariloche, dove la Patagonia argentina si veste da cartolina svizzera, ma mantiene il carattere selvaggio sudamericano. Le acque del Nahuel Huapi, che significa isola del giaguaro nella lingua mapuche, riflettono boschi di mirti cileni e faggi australi, che in autunno esplodono in rosso e oro così intenso da sembrare artificiali. Il Cerro Catedral domina tutto con i suoi 2388 metri.
regalando panorami che spaziano dalla cordiera delle Ande fino alle steppe infinite. Ma è quando scendete verso le rive del lago che c'è la vera magia. Troviamo spiagge di ciottoli neri vulcanici, dove l'acqua cristallina riflette le montagne innevate tutto l'anno. I boschi nascondono cascate segrete, mentre antichi sentieri portano tra rifugi di pietra. Ma è quando il sole tramonta dietro le cime che questo luogo rivela il suo segreto più grande. Un cielo che si incendia di colori impossibili, riflettendosi nelle acque immobili dei laghi, come in uno specchio magico. San Carlos de Bariloche. Fermatevi un attimo e annusate l'aria. Sentite quel profumo di cioccolato che si mescola al legno e all'acqua di montagna? Benvenuti a San Carlos de Bariloche, dove l'architettura alpina incontra l'anima patagonica, in un abbraccio che sa di fonduta e avventura. Il centro civico, costruito negli anni 40 con pietra locale e legno di cipresso, sembra uscito da una fiaba, ma basta allontanarsi pochi metri per ritrovarsi immersi nella natura più pura. La cattedrale di San Carlos, con la sua sobria eleganza neogotica, veglia sul centro cittadino, mentre le sue pietre grigie contrastano con le acque azzurre del lago. Ma Bariloche non è solo natura da cartolina, anzi, d'inverno si trasforma nella capitale argentina dello sci, con il Cerro Catedral, che attrae sciatori da tutto il Sud America. Le sue piste si snodano tra i boschi, mentre le baite sparse sui pendii offrono quel cioccolato caldo che ha reso famosa la città. E per i più avventurosi, i sentieri del Parco Nazionale partono proprio da qui, promettendo trekking tra laghi nascosti e rifugi di montagna. Villa La Angostura. Nel cuore della regione dei laghi, Villa La Angostura appare come un segreto ben custodito tra le acque del Nahuel Huapi e le vette che fanno da corona a questo angolo di paradiso. Il borgo si distende lungo la riva del lago con un'eleganza discreta, con le sue costruzioni di pietra e legno che sembrano crescere naturalmente dal terreno. Non c'è fretta qui, non c'è il caos turistico di altre destinazioni. C'è solo il silenzio, interrotto dal lieve sciabordio delle onde e dal vento che sussurra tra i cipressi. La via principale custodisce piccoli tesori, tra cui botteghe artigiane dove nascono oggetti unici, caffetterie che profumano di torte casalinghe e quel ritmo lento che fa dimenticare l'orologio.
Ma la vera magia inizia quando si sale su una delle imbarcazioni che solcano il lago, verso la penisola di Quetrihue, dove gli alberi di Arrayanes creano quasi delle sculture naturali, con le loro cortecce color cannella. Inoltre, quando arriva l'inverno, il Monte Baio si veste di bianco e richiama gli amanti della neve, mentre l'estate trasforma ogni sentiero in un invito all'avventura. Parco Nazionale Lanín. Al centro di tutto vi è il vulcano Lanín, con i suoi 3.776 metri di cono perfetto, che i Mapuche chiamavano la roccia che si tuffa per la sua forma che sembra immergersi nel cielo. Ma questo parco nasconde molto più di una montagna fotogenica. Qui si estende la foresta valdiviana più settentrionale del mondo, che è un ecosistema unico, dove crescono gli alberi sacri dei nativi, che possono vivere oltre 1000 anni. I loro rami si aprono come ombrelli giganti, creando foreste dove il silenzio è rotto solo dal canto degli uccelli endemici e dal fruscio del vento tra le foglie. I laghi vulcanici punteggiano il paesaggio. Huechulafquen, Paimun e Tromen, ognuno con la sua personalità cromatica, che spesso cambia con la luce e le stagioni. Ma sono i cervi nativi e gli uccelli endemici i veri padroni di casa. I primi lasciano tracce sui sentieri fangosi, i secondi riempiono l'aria di richiami che echeggiano tra i tronchi. Parco Nazionale Los Alerces. Preparatevi a camminare tra i giganti più antichi del pianeta. Nel Parco Nazionale Los Alerces crescono gli alberi che hanno visto nascere civiltà e imperi. Gli Alerces sono cipressi patagonici, che possono superare i 4.000 anni di età e raggiungono i 70 metri di altezza. Questi colossi crescono di appena pochi millimetri all'anno, raggiungendo età incredibili. Molti erano già giganti quando gli europei arrivarono in America. Nei boschi, i tronchi sono così alti e fitti che sotto di essi cresce poca vegetazione e si cammina su un tappeto di foglie secche in una penombra costante. Inoltre, i laghi glaciali del parco come Futalaufquen, Verde e Rivadavia sono incastonati tra montagne che superano i 2000 metri, creando anfiteatri naturali dove l'eco rimbalza per chilometri. Le acque sono trasparenti e si possono vedere i pesci nuotare a 15 metri di profondità, mentre i condor disegnano spirali nell'aria. Qui il tempo ha un altro ritmo. Quello dei ghiacciai che si sciolgono goccia a goccia
dei tronchi che crescono millimetro per millimetro e del vento che scolpisce la roccia granello per granello. È un posto dove si può sentire il peso e la bellezza dell'eternità. Cordoba. Estese pianure dorate si perdono all'orizzonte, interrotte dalle dolci colline delle Sierras, che disegnano profili azzurri contro il cielo per via della foschia atmosferica. La provincia di Cordoba è il cuore agricolo dell'Argentina, dove campi di soia e grano si alternano a pascoli con milioni di bovini, che producono la carne più pregiata del mondo. Le Sierras, invece, che sono montagne secondarie e poco alte, offrono un rifugio fresco dalla pianura. I laghi di queste montagne diventano specchi perfetti che riflettono il cielo, mentre ci sono anche vallate verdissime, dove l'aria è così pura da essere considerata una delle migliori del mondo. I fiumi che scendono dalle Sierras, inoltre, offrono avventure in kayak tra rapide dolci e pozze tranquille, mentre chi cerca l'altitudine può sfidare il Cerro Champaquí, la vetta più alta della provincia a 2884 metri, da dove lo sguardo abbraccia infinite distese dorate. Nel cuore di tutto questo, la città di Cordoba custodisce secoli di storia nella sua maestosa cattedrale barocca, le cui cupole dominano il centro storico, ricordando l'eredità coloniale di questa terra, che sa essere antica e moderna allo stesso tempo. Va anche ricordato che con oltre 1.300.000 abitanti è un importante centro universitario, che attrae studenti da tutto il paese, creando un'atmosfera giovane e vivace tra le sue strade. Buenos Aires. Le strade di Buenos Aires pulsano con il ritmo della città più europea del Sud America. La metropoli si svela attraverso i suoi contrasti più audaci, dove i grattacieli scintillanti di Puerto Madero si specchiano nelle acque del Rio de la Plata. Gli stessi moli dove un tempo attraccavano le navi cariche di sogni e speranze di milioni di immigrati. Nel quartiere di San Telmo, il tango emerge spontaneo dai marciapiedi di ciottoli lucidi, dove coppie di ballerini si muovono come in un rituale antico che sa di passione e malinconia. Per non parlare del vivace quartiere di La Boca, che racconta storie di marinai e immigrati attraverso le sue iconiche case di lamiera dipinte a colori vivaci, un arcobaleno urbano nato dalla creatività popolare. In mezzo al cemento e al traffico, Palermo offre un respiro verde che la città sa di meritare.
I suoi parchi rigogliosi diventano il polmone della metropoli, dove le famiglie si riuniscono per picnic domenicali e runner percorrono sentieri ombreggiati, mentre i laghetti riflettono alberi in fiore che tingono di viola le giornate primaverili. E poi c'è Puerto Madero, la trasformazione urbana più spettacolare del Sud America, dove gli antichi magazzini portuali di mattoni rossi sono rinati come loft esclusivi e ristoranti di lusso, mentre il Puente de la Mujer si staglia contro il cielo come una scultura moderna. Qui il calcio è religione, Maradona rimane una divinità immortale e le domeniche si trasformano in celebrazioni collettive, quando la Bombonera ruggisce con la voce di migliaia di tifosi appassionati. Nei caffè storici del centro, inoltre, il tempo sembra essersi fermato agli anni d'oro dell'immigrazione europea, dove le conversazioni si mescolano al tintinnio delle tazzine, mentre fuori la città continua la sua danza frenetica. Buenos Aires non è semplicemente una destinazione, è un vero e proprio stato d'animo che trasforma chiunque la attraversi. Rosario. Qui è nato Che Guevara. Qui ha mosso i primi passi Lionel Messi. E qui il Rio Paraná scorre con la maestosità di un fiume che sa di aver visto nascere leggende. Rosario si estende lungo la costa fluviale, come una città che ha scelto l'acqua come compagna di vita, con spiagge urbane dove gli abitanti si rilassano guardando le barche che trasportano soia verso il mondo. Il centro storico pulsa intorno al monumento alla bandiera, un obelisco di 70 metri che commemora il luogo dove Manuel Belgrano creò la bandiera argentina nel 1812. Ma la vera anima della città si scopre camminando lungo i boulevard, dove i platani centenari creano tunnel verdi che proteggono dal sole estivo, e nelle strade del barrio Pichincha, dove l'architettura Liberty si mescola all'arte urbana più contemporanea. Ci sono diversi parchi in città e la maggior parte costeggiano il fiume. Sono loro il cuore verde di Rosario, dove i residenti corrono e vanno in bicicletta tra gli alberi. Dal lungo fiume, invece, si ammira lo skyline moderno, mentre le isole verdi punteggiano il fiume, che in questo tratto è largo oltre 1 chilometro. Tigre. Salite su una barca e lasciatevi cullare dalle acque color caffè del Rio de la Plata. Tigre è un labirinto liquido, dove Buenos Aires si dissolve in centinaia di isole, collegate da canali che sembrano disegnati da un bambino capriccioso. Le strade qui sono fiumi e le auto sono barche che solcano le acque tranquille tra le case di legno colorate che galleggiano.
La stazione di Tigre è un gioiello di architettura ferroviaria d'epoca, mentre il Museo de Arte Tigre custodisce collezioni d'arte in un palazzo che sembra uscito da una fiaba europea. I giardini che circondano il porto colorano le rive con palme e fiori tropicali, creando un contrasto incantevole con le acque scure del delta. Anche per questo, nei weekend, gli abitanti di Buenos Aires fuggono qui per ritrovare silenzio e relax. I battelli pubblici, invece, portano attraverso i canali, dove vivono famiglie che coltivano fiori e verdure su isole galleggianti, vendendo i loro prodotti al mercato di frutta e verdura che si tiene direttamente sull'acqua. Tigre è la prova che l'Argentina sa essere anche questo, un angolo di pace, dove il delta del Paraná regala momenti di quiete, a pochi chilometri dal caos di Buenos Aires. Salta e Los Cardones. Nel nord dell'Argentina, dove la terra si alza maestosa verso le nuvole, sorge l'antica città di Salta. Le sue strade si intrecciano come un mosaico vivace, ricche di edifici che cambiano tonalità con il passare delle ore, mentre il sole illumina la Valle Calciaquí. Nel cuore di Salta, la cattedrale rosa e crema si erge imponente sulla piazza principale, circondata da portici che raccontano secoli di storia coloniale spagnola. Nel Parco Nazionale Los Cardones, invece, migliaia di cactus giganti emergono dalla terra arida, alcuni vegliando su questi luoghi da oltre 300 anni, testimoni silenziosi del tempo che scorre inesorabile. L'acqua, tesoro prezioso in queste terre secche, ha scolpito pazientemente il suo cammino attraverso le rocce, creando formazioni che evocano le antiche civiltà precolombiane. I condor planano maestosi sulle gole profonde in cerca di prede, mentre le vigogne percorrono i sentieri tracciati dai loro antenati attraverso generazioni. Quebrada de Humahuaca e Purmamarca. Un canyon spettacolare attraversa le Ande, rivelando una storia geologica che risale a 10.000 anni fa. Le pareti della Quebrada de Humahuaca si innalzano drammaticamente verso il cielo, mentre il Rio Grande continua il suo percorso millenario, erodendo la roccia metro dopo metro, esattamente come ha fatto per ere geologiche. Quando si raggiunge Purmamarca, il celebre Cerro de los Siete Colores domina completamente l'orizzonte. Questi strati rocciosi stratificati raccontano l'epica formazione delle montagne andine, mentre nelle strade del villaggio sottostante la vita scorre seguendo ritmi ancestrali, scanditi dal suono delle campane della chiesa coloniale. Le strade lastricate di Purmamarca si snodano attorno alla piazza centrale, dove una chiesa coloniale resiste dal 1648,
Mentre nel mercato tradizionale, uno dei più antichi della Quebrada, i prodotti della terra si mescolano con l'artigianato locale e gli abitanti si muovono tra banchi colorati e vicoli acciottolati. Cafayate e la Quebrada de las Conchas. Le vigne si arrampicano sui pendii della valle, nutrite dal sole intenso che batte sulla terra rossa caratteristica. Cafayate sorge a 1683 metri d'altitudine, dove l'uva Torrontés ha trovato il suo habitat ideale tra le montagne, producendo uno dei vini più distintivi e apprezzati dell'Argentina. Qui si trova anche la spettacolare Quebrada de las Conchas, che taglia la terra tra Cafayate e Salta, dove vento e acqua hanno scolpito la roccia attraverso milioni di anni di erosione. Il fiume ha scavato il suo percorso attraverso le formazioni geologiche, creando l'anfiteatro naturale, la suggestiva Garganta del Diablo e la particolare Ventana, monumenti naturali che emergono dalle pareti del canyon. Le strade della città di Cafayate, invece, si sviluppano armoniosamente intorno alla Plaza Central, dove la chiesa di Nostra Signora del Rosario risplende sotto il sole andino. Il silenzio profondo della Quebrada viene interrotto solo dal vento che soffia tra le formazioni rocciose, portando con sé la polvere rossa della valle. Tafí del Valle. Tra le montagne del Tucumán, a 2000 metri d'altitudine, si apre la suggestiva valle di Tafí, dove il vento andino plasma il territorio caratterizzato dai menhir, monoliti di pietra eretti dall'antica civiltà Tafí che permangono come custodi millenari della storia. I sentieri conducono a punti panoramici mozzafiato, da cui lo sguardo spazia liberamente, seguendo il profilo dei rilievi che si susseguono fino all'orizzonte infinito. Le giornate iniziano con il silenzio rotto solo dai suoni della natura incontaminata, mentre i pascoli verdi si estendono fino a raggiungere le rive del lago La Angostura, specchio d'acqua cristallino che raccoglie e riflette ogni sfumatura del cielo. I resti archeologici, nascosti strategicamente tra le colline, testimoniano la presenza di antichi popoli che qui hanno lasciato segni indelebili della loro civiltà. Al calare del sole la luce si trasforma magicamente, trasformando ogni angolo del paesaggio, mentre il vento continua il suo viaggio eterno, spostando le nuvole e disegnando forme sempre nuove nel cielo. Salinas Grandes. L'orizzonte scompare a 3450 metri di altitudine e le Salinas Grandes si estendono per 212 chilometri quadrati.
sono di un bianco accecante, con il cielo che si riflette sulla crosta di sale, creando un effetto specchio che confonde ogni certezza visiva. Camminare qui è come galleggiare in una dimensione parallela, dove la terra diventa cielo e il silenzio ha un suono proprio. Questo deserto di sale nasce dall'evaporazione di un antico lago andino ed oggi i lavoratori del sale continuano a rompere la crosta con picconi, raccogliendo i granelli e lasciandoli asciugare sotto il sole implacabile dell'altipiano. Ma è quando arriva la stagione delle piogge che accade la magia. L'acqua trasforma la superficie in uno specchio perfetto, dove le nuvole camminano sulla superficie ed ogni forma di vita sembra levitare sopra l'infinito. I fenicotteri rosa arrivano a migliaia e creano macchie di colore che contrastano con il bianco assoluto. Vi è anche la strada statale 52 che taglia questo deserto salino, mentre ai margini i lama pascolano indifferenti all'immensità bianca. Giugiui. Preparatevi a vedere la Terra che cambia colore, come un caleidoscopio geologico. Le montagne di Giugiui sono il risultato di 600 milioni di anni di stratificazioni, che raccontano la storia del pianeta attraverso sfumature che vanno dal rosso ossido al verde malacite e dal viola intenso al giallo zolfo. Qui, tra le valli andine, i cactus cardon si innalzano come sentinelle ed alcuni superano i 500 anni di età, testimoni immobili di un paesaggio che cambia col passare del tempo. Le loro sagome monumentali punteggiano i pendii, creando un contrasto surreale tra il verde spinoso della vegetazione e le tonalità minerali della roccia. Ma il paesaggio di Giugiui non è solo fatto di montagne colorate. Dalla vastità dell'altipiano desertico si scende alle vallate verdi delle Yungas, che è la giungla subtropicale che contrasta con le aree aride, fino ai confini con la regione del Gran Chaco nel sud-est. A Mai Marà il cimitero si distende ai piedi di pareti rocciose che sembrano dipinte a mano libera, mentre più a nord i picchi di Ornocal, conosciuti come la montagna dei 14 colori, sfidano ogni logica cromatica. Sul versante opposto il Pucará de Tilcara veglia dall'alto della sua collina ed è un'antica fortezza precolombiana che custodisce i segreti di popoli che sapevano già leggere il cielo e venerare la terra. Iruya. Dimenticate le strade asfaltate e preparatevi a un viaggio nel tempo. Per raggiungere Iruya dovete attraversare la Bolivia,
percorrere sterrati che si arrampicano tra le nuvole e affrontare curve da cardiopalma. Ma quando finalmente arrivate a questo villaggio di 1200 anime, arroccato a 2780 metri, capite che ogni chilometro di fatica è valso la pena. Iruya sembra cresciuta dalla roccia stessa. Le case di adobe, cioè di mattoni di fango e paglia, si aggrappano ai pendii mentre le stradine in pietra salgono e scendono, seguendo i capricci della montagna. Qui non esistono semafori, ma solo il ritmo lento della vita andina, dove gli asini trasportano ancora i carichi e le signore vendono coca e quinoa nel mercatino del sabato. Infine, la chiesa coloniale del 1753 domina la piazza principale con la sua facciata bianca che contrasta con il rosso delle montagne circostanti. Catamarca. Benvenuti nella provincia che l'Argentina ha quasi dimenticato. Catamarca si nasconde tra le pieghe delle Ande, come un segreto ben custodito, dove deserti di sabbia rossa si alternano a oasi verdi e lagune rosa. Qui troviamo l'Hoyos del Salado, che a 6.893 metri è il vulcano attivo più alto del mondo e domina il confine con il Cile. Vi è anche la Quebrada de las Angosturas, che è un canyon multicolore, ed il Campo de Piedra Pómez, che è simile ad un paesaggio lunare, con migliaia di formazioni di pietra pomice che sono state scolpite dal vento in forme impossibili. Nel Canyon dell'Indio, inoltre, le pareti rocciose hanno forme che ricordano volti indigeni, mentre stretti passaggi si aprono tra le rocce rosse di questo antico letto fluviale. Ma Catamarca non è solo deserto. Infatti, ai margini delle distese sabbiose crescono boschi di algarrobo, che sono alberi contorti che sopravvivono grazie a radici che affondano fino a 30 metri nel sottosuolo. Zone umide dell'Iberá. L'acqua regna sovrana in questo habitat nel cuore dell'Argentina, dando vita a uno dei complessi di zone umide più estesi del continente sudamericano. I canali si intrecciano attraverso l'immensa pianura, formando un dedalo acquatico dove la vita esplode rigogliosa in ogni modo e forma.
Qui i caimani riposano immobili sulle rive fangose, mentre i capibara, che sono i roditori più grandi del mondo, si spostano calmi tra la vegetazione acquatica galleggiante. Il cervo delle paludi, specie simbolo reintrodotta dopo decenni di estinzione locale, trova nuovamente rifugio tra la fitta vegetazione palustre, mentre gli imponenti jabiru costruiscono i loro nidi massicci sulla cima degli alberi più alti. L'ecosistema degli Iberà persiste grazie a un equilibrio delicatissimo, dove ogni singola specie riveste un ruolo cruciale nell'intricata rete della vita acquatica. In queste acque della palude, la natura prosegue il suo ciclo ininterrotto da millenni, resistendo tenacemente al trascorrere del tempo e alle trasformazioni del mondo circostante. Cascate dell'Iguazú. Sentite quel fragore che aumenta mentre vi avvicinate? Sono 275 cascate che precipitano da altezze fino a 82 metri, creando uno spettacolo che genera una nebbia permanente, visibile a chilometri di distanza. Benvenuti alle cascate dell'Iguazú, dove il fiume omonimo si lancia nel vuoto, in un tripudio di spruzzi e arcobaleni. La garganta del diavolo è il suo cuore pulsante. Una gola a forma di U, dove 14 cascate si uniscono in un boato che sentite nelle ossa. Quando ci si affaccia dalle passerelle sospese, l'acqua scompare nell'abisso, sollevando una nebbia che vi avvolge completamente, mentre le rondini sfrecciano attraverso il vapore e nidificano dietro le cascate. Ma le Iguazú nascondono la selva paranaense, dove giaguari e tapiri vagano tra alberi cecropia e palme tropicali. Qui la natura non sussurra, urla la sua magnificenza, con una potenza che vi lascia senza parole e con il cuore che batte all'unisono, con il ritmo eterno dell'acqua che cade. Fiume e delta del Paraná. Immaginate un fiume che nasce in Brasile e decide di prendersi tutto il tempo del mondo per raggiungere l'oceano. Il Paraná, che significa grande come il mare, scorre per 4.880 chilometri, raccogliendo storie, sedimenti e affluenti, fino ad arrendersi in un delta di 14.000 chilometri quadrati, che è pura poesia geografica.
Durante il suo lungo percorso attraversa 3 paesi e diventa l'autostrada d'acqua del Sud America, trasportando chiatte cariche di soia e grano verso i porti di Rosario e Buenos Aires. Le sue acque caffè alimentano dighe idroelettriche e irrigano milioni di ettari di campi, mentre lungo le sue sponde crescono città che devono la loro fortuna economica alla generosità di questo gigante d'acqua dolce. Il suo delta invece non è uno qualunque, ma è uno tra i più grandi al mondo per estensione ed è un labirinto di oltre 2500 isole e isolotti, dove il fiume si divide in 1000 rivoli. Qui l'acqua dolce incontra quella salata del Rio de la Plata, creando un ecosistema unico, dove convivono pesci d'acqua dolce e marina e dove i salici piangenti si specchiano nelle acque. Mar del Plata. Sulla costa atlantica, dove l'oceano incontra la Pampa, si erge Mar del Plata come un ponte tra 2 mondi. Il mare plasma la terra attraverso onde che non smettono mai di battere sulla costa, mentre le barche dei pescatori partono all'alba per tornare con le reti cariche di nasello e scampi, che finiranno sui mercati di tutto il paese. Il vento dell'Atlantico trasporta il profumo salmastro attraverso le strade di questa città, mentre la Torre Tanche, alta 88 metri, domina l'orizzonte dal 1943 come un faro di mattoni rossi che ha visto passare generazioni e generazioni. Durante l'inverno, quando la città si svuota dei turisti, le balene franche australi passano al largo della costa durante la loro migrazione verso nord, regalando spettacoli gratuiti a chi ha la pazienza di scrutare l'orizzonte. La città vive al ritmo delle stagioni e delle maree, trasformandosi da porto peschereccio tranquillo a meta turistica frenetica con il cambio delle stagioni, quando 2 milioni di argentini invadono le sue spiagge in cerca di sole e libertà. Puerto Madryn. Nelle profondità del mare patagonico prende vita un rituale antico. Le balene franche australi percorrono le rotte oceaniche verso il Golfo Nuevo, trasformandolo nel luogo dove la vita prende forma. Da giugno a dicembre, le acque diventano scuola di sopravvivenza, mentre le madri tramandano ai piccoli i segreti della vita marina. I movimenti dei cetacei seguono una rotta primordiale nelle profondità marine,
quando sulla terraferma i pinguini di Magellano scavano rifugi nella terra costiera. Il vento plasma le dune portando con sé le voci delle orche durante la caccia, mentre la città custodisce le tracce dei pionieri gallesi giunti nel 1800, fondendo le loro tradizioni con il ritmo delle maree. Penisola Valdés. Fermatevi e respirate l'aria salmastra. Quello che vi circonda è uno dei santuari naturali più preziosi del pianeta. La penisola Valdés si protende nell'Atlantico come una fortezza naturale, dove ogni metro quadrato racconta una storia di adattamento estremo. Qui la natura ha creato un laboratorio a cielo aperto dove osservare l'evoluzione in azione. Le coste frastagliate nascondono colonie di foche e leoni marini, che si sono adattate ai venti patagonici più feroci del continente. L'interno della penisola, invece, svela un ecosistema unico. Armadilli che scavano tane profonde fino a 3 metri, volpi grigie che cacciano al tramonto, e l'inconfondibile mara patagonica che saltella attraverso la steppa con movimenti che ricordano un canguro. Ma dalle acque arriva lo spettacolo più emozionante. Le orche si spiaggiano volontariamente per catturare i cuccioli di leone marino, una tecnica di caccia tramandata solo in questo angolo di mondo. La Pampa. Guardate l'orizzonte e provate a trovare dove finisce la Terra. Non ci riuscirete perché la Pampa è l'infinito che si è fatto prateria. ...270.000 chilometri quadrati di erba, che ondeggia al vento come un mare verde, dove i gauchos navigano a cavallo da 3 secoli, custodendo tradizioni che mescolano sangue spagnolo, indigeno e creolo. Questa è la terra che nutre l'Argentina e buona parte del mondo. Qui crescono il grano che diventa pasta italiana e la soia che alimenta l'Asia, mentre 52 milioni di bovini pascolano liberi, producendo la carne più pregiata del pianeta. Ma la Pampa
non è solo agricoltura, anzi, è un ecosistema sottile, dove ogni grammo di terra nera racconta storie di decomposizione e rinascita. Ci sono anche le estancias tradizionali che mantengono viva la cultura gaucha e sono le grandi proprietà terriere dei gauchos, dove le giornate iniziano prima dell'alba per radunare il bestiame, marchiare i vitelli e riparare i recinti. Un viaggio in questo luogo aiuta sicuramente a capire perché gli abitanti di Buenos Aires dicono che qui batte il cuore vero dell'Argentina. Mendoza e la ruta del vino. Nel cuore delle Ande, Mendoza rivela un mondo dove la natura ha creato le condizioni perfette per la viticoltura. Il territorio si estende tra le montagne e il deserto, dove l'acqua di fusione dei ghiacciai scorre attraverso un sistema di canali costruito dagli indigeni Huarpe secoli fa. I vigneti si estendono lungo la ruta del vino, dove centinaia di cantine trasformano l'uva in vini che hanno conquistato il mondo. Il terreno sabbioso e l'altitudine sopra i 900 metri creano un microclima unico, mentre il sole della regione di Cuyo si riflette sulle foglie delle viti che si arrampicano sui sostegni. Le giornate iniziano all'alba, quando i lavoratori raccolgono i grappoli a mano, seguendo tradizioni tramandate tra le generazioni. Al tramonto, il cielo mostra uno spettacolo di colori, mentre nelle cantine il mosto fermenta lentamente nelle botti di rovere, custodendo i segreti di un processo antichissimo. Ruta 40. Preparatevi al viaggio più lungo e selvaggio dell'Argentina. La Ruta 40, infatti, attraversa l'intero paese. Un percorso di 5.000 chilometri che unisce 11 province e 20 parchi nazionali attraverso 236 ponti e 27 valichi andini. Il tracciato inizia nella Puna, dove i vulcani dominano il paesaggio e i fenicotteri si raccolgono nelle lagune in alta quota. La strada prosegue attraverso le valli vitivinicole a 3.000 metri di altitudine, per poi discendere nella steppa patagonica battuta dal vento. Il percorso termina a Cabo Virgenes, punto d'incontro tra continente e oceano, dove i pinguini occupano la costa. Camionisti e viaggiatori percorrono ormai da decenni questo tracciato, che si sovrappone ai sentieri delle carovane coloniali e alle rotte dei gauchos lungo il territorio. Questa quindi è l'Argentina. Un caleidoscopio di meraviglie naturali e culturali che sfidano l'immaginazione.
E se volete esplorare altri fantastici luoghi nel mondo, scegliete dalla nostra playlist che trovate qui a destra.